Va ora in onda la rubrica Socioterapia, a cura della dottoressa Laura Sossi. Cari tutti, buongiorno. Sono Laura Sossi, socioterapeuta e mediatore familiare. Oggi vengo a voi con un tema che purtroppo tocca parecchie persone, che è molto sentito, che è lo stato di panico, le crisi di panico. Che cosa sono le crisi di panico? Facciamo un esempio: una persona nel corso della sua vita, diciamo del suo quotidiano, improvvisamente un giorno, a piedi, in macchina, a casa, in una situazione al lavoro, inizia ad avvertire una forte sudorazione, una forte tachicardia, un senso di oppressione alla gola, le sembra quasi di morire, ha questa percezione, non riesce a dare una motivazione perché precedentemente non è successo niente a ciò che possa aver provocato ci siano delle cause apparenti che portano a un disagio di questo tipo. Quindi la persona avverte queste percezioni, sensazioni deleterie, scusate, e inizia a star male, non sa come affrontare questa situazione, non sa come affrontare, ed è convinta di avere un infarto, è convinta a volte anche di morire perché è un qualcosa di inaspettato, e questo è un qualcosa che è una sensazione, un stare male che poi lentamente passa dopo 1-2 minuti, 10 secondi no, ma 50-30 secondi senz'altro. Soltanto che questo è un qualcosa che inizialmente segna questa persona, nel senso che dice: ma perché? Come mai? E chiaramente prende atto, magari si rivolge a un medico o ritiene di avere qualche disfunzione particolare e inizia uno stato di preoccupazione. Noi socioterapeuti diciamo che le crisi di panico dipendono da una malformazione del senso dell'ambiente che ci circonda. Non riusciamo, poi specificherò, la persona non riesce a decodificare l'ambiente circostante in cui vive, portandolo a una oppressione che porta a volte anche a un senso di impotenza. Cosa significa tutto questo? Significa che molte volte alcune persone si trovano in una situazione lavorativa, familiare, di vita corrente, in cui ci sono delle situazioni che sempre meno riescono ad accettare, però sono consce che magari, o dal loro punto di vista ovviamente sono consce, che magari non possono fare nulla, non possono cambiare la situazione in cui vengono a vivere, e di conseguenza reprimono, e questo può portare, se non c'è uno sviluppo di un altro tipo, non so, la mia tensione la sfogo facendo dello sport, la mia tensione la sfogo non so, cercando di essere appagata da altre situazioni, porta la persona a un certo punto il nostro corpo reagisce in modo tale da farci capire che siamo quasi a una sensazione di limite per quanto concerne dal punto di vista organico e culturale, mentale, un limite che dobbiamo affrontare. Molte volte le persone dicono: ma non capisco perché ho avuto questa crisi di panico, queste percezioni, questa paura, da cosa sia partito questo? Questo è perché chiaramente noi ci diciamo, per poter mantenere un certo tipo di vita, per poter accettare determinati condizionamenti che magari non ci sono consoni, noi accettiamo un vivere che magari non ci è opportuno, che magari ci fa stare male. Facciamo un esempio banale, che non è poi tanto banale, scusate l'espressione. In pratica ci troviamo in un posto lavorativo dove non siamo trattati particolarmente bene con rispetto dai nostri colleghi o dai nostri superiori, e nel contempo ci rendiamo conto che abbiamo bisogno di questo lavoro e quindi non possiamo né licenziarci, non possiamo reagire in maniera abbastanza forte,
tutto ciò ci crea una frustrazione e ci crea un senso di impotenza. Ora, finché abbiamo le difese immunitarie, finché abbiamo un equilibrio mentale, cognitivo tale che ci permette di dire, beh, questi qui sono così, io cerco di capire che loro hanno delle difficoltà, non sono io che sbaglio alcune cose o alcuni comportamenti, questo al limite ci permette di sopportare, come può essere anche nell'ambito familiare, non so, un familiare che ci vessa, che deride, che sminuisce la nostra personalità, che in qualche modo scarica su di noi le sue frustrazioni, e noi accettiamo perché in qualche modo sentiamo che non possiamo fare diversamente. Può arrivare un momento di calo anche della nostra energia e di non elaborazione di quanto succede attorno a noi, che fa sì che il nostro corpo ci manda un messaggio forte, intenso, dicendoci: guarda, devi prendere mano alla situazione. Perché molte volte le persone rimangono colpite da queste reazioni, da queste crisi di panico? Perché dicono: non so perché è successo, non so da dove dipenda. In realtà non è così, in realtà c'è una parte di noi che sempre può avere la percezione, il perché di un nostro star male, il perché arriviamo a un punto di non ritorno, cioè nel senso da dover affrontare la situazione che abbiamo fino a ieri accettato, coperto, mascherato per poter, è un termine forte ma lo dico comunque, sopravvivere. La malformazione del senso comporta cosa? La percezione che noi diventiamo vittime e gli altri sono i carnefici. Nel senso, non riusciamo a capire il perché, non riusciamo a leggere, come diciamo noi socioterapeuti, il mondo che ci circonda. Per mondo intendiamo l'ambiente che frequentiamo, familiare, amicale, lavorativo, e al di là di non comprenderlo ci attribuiamo una responsabilità che ci impedisce di affrontare, di capire quello che sta succedendo, di dare la giusta spiegazione alle cose, anche per trovare una soluzione che ci permetta di sopravvivere, pur cercando di mantenere e di vivere in quel determinato ambiente, in quella determinata situazione. Cosa succede inoltre? Che siccome avvengono queste situazioni, questi malesseri molto forti, e sembra che siano esterni a noi, alla persona sembra che sia esterno a lei, cioè avvengono così, non è che inizia il mal di testa, inizia la febbre e poi avviene l'influenza, e quindi è una preparazione, no? Questo avviene ipso facto nel momento in cui il nostro corpo ha bisogno di reagire in questo modo. Allora noi incominciamo a non sentirci più padroni neanche del nostro corpo, viviamo con il terrore, con l'angoscia che possa ricapitare. Questo non fa altro che alimentare un'ansia che entra in un circolo vizioso, inevitabilmente l'alimenta e quindi prepara quello che può essere in un futuro un secondo attacco di panico. Sempre in virtù del fatto di questo alieno dal nostro punto di vista che è fuori da noi, che ogni tanto questa nostra mente che emana queste tensioni, questi dolori, questa tachicardia, e quindi non sappiamo come affrontare, diventiamo vittime un po' di questo gioco. Dunque la cosa primaria in questa situazione è comprendere che chiaramente nulla ha a che fare con il cuore, con diciamo delle disfunzioni cardiache, nulla a che fare con un senso di soffocamento, non è che possiamo rimanerne soffocati, però dobbiamo certamente, chi prova questo in qualche modo deve riconoscere un senso di impotenza che può avere dentro se stesso, e allora a quel punto bisogna analizzare quel senso di impotenza nel saper affrontare determinate situazioni che avvengono attorno a noi e che noi abbiamo magari coperto, sopportato, fatto finta di non vedere per andare avanti, per cercare di vivere nella maniera più serena possibile. Leggere e dare una malformazione del senso del mondo che ci circonda
significa anche non affrontare e non porci il quesito di come possiamo risolvere questa situazione, perché intendiamoci, le crisi di panico sono risolvibili, le crisi di panico sono un'esternazione, un'estremizzazione del nostro corpo che ci dice attento, le risorse sono ancora poche, quindi cerca di affrontare il perché, cerca di capirlo, cerca di risolverlo, cerca di leggere in una maniera diversa in base alla tua essenza. Cioè, adesso faccio un esempio proprio paradossale, c'è quello che corre 1 chilometro e non ha ansia o non è stanco, c'è quello che fa 500 metri ed è distrutto. Quindi noi dobbiamo riconoscere i nostri limiti, a meno che non ci alleniamo ovviamente, dobbiamo riconoscere i nostri limiti e se ci sono delle cose o delle situazioni o dei comportamenti che a noi ci feriscono, dobbiamo riconoscerli in primo. In secondo, dobbiamo pensare a come cercare di risolverlo. Se noi caratterialmente o proprio esistenzialmente siamo in situazioni in cui non possiamo sbattere la porta e andarcene, tanto per essere chiari, che sia lavoro, che sia famiglia, che sia amici, dobbiamo intanto capire perché queste persone si comportano in questo determinato modo, queste situazioni in cui ci veniamo a trovare ci comprimono in questo determinato modo, per cercare una forma alternativa di sopravvivenza, per cercare anche di mettere dei paletti per quanto concerne il nostro vivere sereno nell'ambiente lavorativo, amicale, familiare. Quindi non vivere la situazione da vittima, ma se qualcuno si comporta male con noi siamo liberi di pensare che questo è lui o lei che si comportano male con noi, non siamo noi le vittime che dobbiamo subire. Cosa significa subire? Significa mettere da parte la nostra interiorità, mettere da parte la nostra percezione di chi siamo. Quello che incide sempre nelle crisi di panico è l'informazione, il senso e l'incapacità. L'informazione, non riuscire, come dicevo prima, a leggere il perché certe cose avvengono, perché certe persone si comportano in un certo modo, perché noi siamo messi in una situazione da non poter reagire, il senso, il perché appunto, perché questo avviene. Il senso, il motivo per cui c'è questi attacchi, chiamiamoli così, che noi riceviamo, non come attacchi di panico, ma dall'ambiente circostante a noi. E l'incapacità è quello che conduce al punto di dire, beh, io non posso cambiare, mi trovo in una prigione e quindi provo un senso di impotenza. Perché quello che fa scattare, magari non ci rendiamo conto, ma quello che fa scattare a volte il senso di panico, la crisi di panico, è una nostra percezione di non poter uscire da quella determinata situazione, quindi un senso enorme di impotenza, che chiaramente il nostro corpo al quale il nostro corpo reagisce in maniera un po' forte, un po' drastica. A questo punto io direi che bisognerebbe incominciare a pensare, considerando queste crisi di panico come momenti importanti, non come momenti deleteri, perché noi non siamo una macchina, noi non siamo il treno che comunque va avanti, comunque si distrugge, no? No, noi non dobbiamo distruggerci, noi dobbiamo ascoltare, siccome io ritengo che la mente e il corpo sia un qualcosa di olistico, dobbiamo ascoltare il nostro corpo, fermarci, dare una motivazione a queste crisi di panico, cioè nel senso non dire è un alieno, può capitare in qualsiasi momento e io sono inerme di fronte a questa situazione, no? Dobbiamo dirci se questo è avvenuto vuol dire che è un qualcosa del nostro vivere corrente, o non l'abbiamo capito bene, o dobbiamo risolverlo in qualche modo, che risolvere la cosa non sempre significa dare un taglio drastico, però leggere in maniera diversa le situazioni, il perché certe cose avvengono e cercare di affrontare il nostro disagio, perché in fondo è un disagio, un qualcosa che non ci fa stare bene, analizzarlo, capirlo,
dar valore al nostro stare male, perché diciamo il nostro corpo grazie, che ci fai capire che siamo a un punto in cui dobbiamo affrontare una determinata problematica, e incominciare a lavorarci sopra. Con questo magari la prossima volta ne parleremo più approfonditamente, scusate. Se ci sono delle domande, se avete un pensiero, un qualcosa che vi incuriosisce, sappiate come sempre che la mia mail è laura-sossi@yahoo.it. Il mio numero di cellulare è 392 170 1936. Grazie e alla prossima. Buona giornata. Avete visto ed ascoltato la rubrica Socioterapia, a cura della dottoressa Laura Sossi.